Cristiano Ronaldo alla Juve, Cristiano Ronaldo alla Juventus, mi piace ripetelo, mi piace, mi piace, Cristiano Ronaldo alla Juventus, mi piace, Cristiano Ronaldo alla Juventus, mi piace, Cristiano Ronaldo alla Juventus, mi piace sentirmi dire, mi piace, Cristiano Ronaldo alla Juventus, mi piace un sacco, Cristiano Ronaldo alla Juventus, mi piace un sacco, bellissimo, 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 anche di più, bellissimo, Cristiano Ronaldo alla Juventus, suona bene, suona bene, Cristiano Ronaldo alla Juventus, mi piace ripeterlo all'infinito, felicissimo che sia Torino, Cristiano Ronaldo alla Juventus, lo ripeto perché suona bene, suona bene, suona bene, Cristiano Ronaldo alla Juventus, e quindi si porta presso tutto il suo mondo, Cristiano Ronaldo alla Juventus, fantastico, me l'avessero detto ragazzi non ci avrei mai creduto, mai, mai, uno dei mercati estivi più belli che io mi ricordi dalla notte dei tempi, ma vi rendete conto, grande, Cristiano Ronaldo alla Juventus, Cristiano Ronaldo alla Juventus, suona bene, suona bene, Cristiano Ronaldo alla Juventus, Cristiano Ronaldo alla Juventus, benvenuto amico mio, ti aspettavo di tempo.